Ciao, benvenuto su InfemMath. In questo video scopriamo una funzione molto più potente della funzione subtotali, la funzione aggrega. Vediamo perché aggrega è una delle funzioni più versatili di Excel. Non solo può sostituire subtotali, ma è in grado di eseguire il lavoro di ben 19 funzioni diverse, aggiungendo capacità che le versioni originali di tali funzioni non hanno. Grazie alla possibilità di ignorare errori, righe nascoste e altri elementi indesiderati, aggrega rende le tue formule più intelligenti, flessibili e affidabili. Se il video ti è utile, lascia un like, condividilo e, se non l'hai ancora fatto, iscriviti al canale. Sei pronto? Iniziamo! Come esempio iniziale per spiegarti l'utilizzo della funzione aggrega, ho deciso di utilizzare lo stesso esercizio che abbiamo già visto quando ti ho spiegato la funzione subtotale. Se non conosci ancora la funzione subtotale, anche se non è indispensabile, ti consiglio di andare a vedere il tutorial su questa playlist prima di continuare. Quando vogliamo calcolare la somma dei dati presenti nella colonna di un database, possiamo utilizzare la funzione somma, la funzione subtotale con il primo parametro uguale a 9, oppure la funzione subtotale con il primo parametro uguale a 109. La differenza fra questi due subtotali sta solamente nel fatto che quando andiamo a nascondere qualche riga del database, CTRL 9, sia la somma convenzionale che il subtotale con primo parametro uguale a 9 sommano anche i dati nascosti, mentre la funzione subtotale con primo parametro 109 somma solamente i dati visibili. Annullo l'ultima operazione e ti mostro il funzionamento di aggrega. Come puoi notare, la sintassi di aggrega prevede due forme distinte. Prima di applicarla, facciamo un breve discorso introduttivo. Come puoi notare osservando le due forme della sintassi di aggrega, questa funzione prevede tre parametri obbligatori. Il primo parametro ci consente di scegliere fra 19 funzioni differenti, fra le quali sono presenti anche molte funzioni statistiche. Le prime 13 funzioni si utilizzano con la seconda sintassi, quella in forma di riferimento, mentre le ultime 6 funzioni, dalla 14 alla 19, si utilizzano con la prima sintassi, la sintassi in forma di matrice. Questa sintassi supporta le matrici dinamiche. Il secondo parametro, invece, il parametro opzioni, presenta 8 opzioni che possiamo utilizzare per indicare ad Excel cosa vogliamo ignorare. Possiamo ignorare le funzioni subtotale e aggrega annidate, le righe nascoste ed i valori di errore, con tutte le possibili combinazioni fra queste tre scelte. Possiamo infatti ignorare un elemento a scelta, due elementi a scelta, oppure tutti e tre gli elementi, o anche nessuno. Fortunatamente non dobbiamo memorizzare nessuna delle 19 funzioni previste per il primo parametro e nessuna delle 8 opzioni previste per il secondo, poiché gli screen tip ci aiuteranno. Il terzo argomento della funzione è invece l'intervallo sul quale vogliamo agire mediante la funzione aggrega. I parametri dal quarto in poi sono facoltativi e li vedremo nei prossimi esempi. Torniamo ora al nostro esercizio. Posizioniamoci in cella G5 ed inseriamo la funzione aggrega, uguale, aggrega, doppio clic, come primo parametro numero funzione scegliamo la somma, parametro 9, digitiamo punto e virgola e in questo caso, siccome non sono presenti valori di errore oppure subtotali o funzioni aggrega annidate, potremo scegliere il parametro 5, ma io scelgo il parametro 3 poiché secondo me è il più completo. Digito di nuovo punto e virgola e come argomento riferimento seleziono l'intervallo da sommare. Premo invio ed ottengo lo stesso risultato visto in precedenza. Nascondendo alcune righe, CTRL 9, noto che con l'impostazione assegnata al secondo parametro ho ottenuto lo stesso effetto di una funzione subtotale con primo parametro 109 e quindi la funzione aggrega mi somma solamente le celle visibili. In questo caso queste ultime due funzioni sono identiche. Vediamo ora con alcuni esempi quando le funzioni si differenziano e quando aggrega si rivela essere la scelta obbligata.
Come puoi notare osservando questo secondo esempio, quando nel foglio di lavoro è presente una struttura con dei subtotali, la funzione aggrega quando il suo secondo parametro è uguale a 3 come impostato nell'esercizio precedente, ignora tutto e dunque esclude i subtotali dalla somma, esattamente come la funzione subtotale con primo parametro uguale a 109. Comprimendo infatti la struttura, vengono sommate solamente le righe visibili, subtotali esclusi. La somma semplice fallisce, poiché somma anche i subtotali. La funzione subtotale con parametro 9 esclude i subtotali ma somma anche le righe nascoste, mentre subtotale con parametro 109 e aggrega sommano solamente le righe visibili, escludendo i subtotali. E questo accade anche quando vengono nascoste manualmente alcune righe. Ctrl 9 e come puoi notare i totali sono cambiati. Annullo le ultime due modifiche e ti mostro che cambiando il secondo parametro e digitando ad esempio al posto di 3 il numero 4, non ignorare nulla, premendo invio aggrega si comporta come una semplice somma e anche comprimendo la struttura oppure nascondendo alcune righe, Ctrl 9, vengono sommate tutte le celle, anche quelle nascoste. Annullo di nuovo tutto. Utilizzando invece come secondo parametro il numero 0, parametro predefinito, Excel si comporta proprio come la funzione subtotale con primo parametro uguale a 9. Quando la struttura viene compressa, vengono sommate anche le righe nascoste, subtotali esclusi, mentre quando vengono nascoste le righe manualmente, Ctrl 9, le righe nascoste vengono comunque conteggiate. Vediamo ora un caso in cui potrebbero essere presenti errori. In tale situazione l'utilizzo di aggrega diventa fondamentale. In questo esercizio vorrei effettuare lo scorporo dell'IVA e calcolare successivamente l'IVA totale. Ti descrivo la situazione. Un supermercato e negozio di elettronica ha venduto diversi prodotti applicando aliquote IVA previste dalla normativa italiana, che come puoi notare sono del 4, del 5, del 10 e del 22%. I prezzi riportati in questa colonna sono comprensivi di IVA. Dobbiamo calcolare il prezzo imponibile di ciascun prodotto, l'importo dell'IVA contenuto nel prezzo di ciascun prodotto e il totale dell'IVA pagata sui 12 prodotti. Per il prezzo senza IVA ho utilizzato questa formula. Ho diviso il valore della cella B10 per 1 più l'aliquota IVA in percentuale, cioè il valore contenuto in cella C10, e successivamente per calcolare l'IVA ho sottratto il prezzo senza IVA dal prezzo con l'IVA. Il totale dell'IVA pagata sui 12 prodotti si ottiene come somma dei valori contenuti in questa colonna. Possiamo calcolare questa somma con la funzione somma, con le due funzioni subtotale oppure con la funzione aggrega. Se però noi non conoscessimo l'aliquota IVA di qualche prodotto, ad esempio inserisco qui un punto di domanda, premendo invio viene generato un errore valore che si propaga nelle celle successive e anche nella somma, ma la funzione aggrega continua a funzionare, poiché impostando il secondo parametro della funzione con il valore 3, aggrega ignora gli errori. Al posto di 3 avremmo anche potuto inserire 2, ignora valori di errore, funzioni subtotale e aggrega annidate, oppure il numero 6, che ignora solamente gli errori. Utilizziamo ad esempio 6. Come puoi notare, aggrega esegue comunque il calcolo, ignorando questa cella. Questo si rivela essere l'unico modo per riuscire a sommare i valori validi. Ti mostro ora un limite della funzione aggrega. Vogliamo calcolare la media dei voti di alcuni allievi. Possiamo farlo mediante la funzione media, mediante la funzione subtotale con parametri 1 e 101 e con la funzione aggrega con il primo parametro uguale a 1. In questo caso, utilizzando il secondo parametro uguale a 3, ho ignorato righe nascoste, valori di errore e anche funzioni aggrega e subtotale annidate. Nascondendo però alcune colonne, Ctrl W, tutte le funzioni che ti ho indicato calcolano la media anche dei dati nascosti e non c'è alcun modo per riuscire a calcolare solamente la media dei dati visibili. Nella descrizione del secondo parametro, infatti, è presente solamente la voce ignora righe nascoste e non la voce ignora colonne nascoste. Vediamo ora un esempio con la sintassi di aggrega in forma di matrice.
In questo esercizio voglio simulare mediante aggrega le funzioni grande e piccolo. In una campagna di screening del colesterolo, per garantire la tutela della privacy dei pazienti, sono stati resi disponibili esclusivamente i codici identificativi dei pazienti ed i corrispondenti valori di colesterolo. Per consentire a ciascun paziente di comprendere la propria posizione rispetto agli altri partecipanti e valutare la propria situazione, dobbiamo riuscire ad individuare i 3 valori di colesterolo più alti ed i 3 valori più bassi. Mediante la funzione grande possiamo selezionare come primo argomento la seconda colonna della tabella, mentre come secondo argomento, siccome vogliamo 3 valori, dobbiamo scriverli in forma di matrice, cioè separati l'uno dall'altro da un punto e racchiusi fra parentesi graffe. In questo modo il risultato sarà una matrice verticale. Se avessimo messo al posto del punto backslash, avremmo avuto 3 risultati disposti orizzontalmente, tutti sulla stessa riga. Premendo invio e ripetendo la stessa operazione con la funzione piccolo, otteniamo anche i 3 valori più bassi. Possiamo però ottenere lo stesso risultato anche utilizzando la funzione aggrega e ti garantisco che il risultato sarà migliore. Ti mostro la formula già inserita. Per simulare la funzione grande, come primo parametro ho inserito 14. Come secondo parametro ho inserito 3 in modo da escludere righe nascoste, valori di errore e funzioni aggreghe subtotale nidificate. Come terzo argomento ho selezionato la seconda colonna della tabella e a questo punto ho inserito il quarto parametro. Inserendo 1 avrei individuato il valore più alto. Inserendo una matrice con i valori 1, 2 e 3 sono riuscito ad individuare i 3 valori più alti. E qui in basso, operando in maniera analoga ed utilizzando come primo parametro il valore 15, ho simulato la funzione piccolo ed ho individuato i 3 valori più piccoli. Come puoi notare, i risultati sono identici a quelli trovati in precedenza, ma la funzione aggrega offre questo vantaggio. Nascondendo alcune righe, CTRL 9, le funzioni grande e piccolo continuano ad individuare fra i valori più alti anche quelli nascosti. Infatti il 262 non è presente in questa tabella e anche qui in basso il 168 non è presente in tabella, mentre la funzione aggrega visualizza i 3 valori più alti e i 3 valori più bassi fra quelli visibili in tabella. Per concludere, ti mostro un altro piccolo limite della funzione aggrega. In una gara simile al blackjack si fissa un numero di soglia. Vince chi, estraendo 2 o 3 carte, si avvicina maggiormente alla soglia senza superarla. Osservando i dati in tabella, individua il punteggio vincente e scrivi l'elenco dei vincitori. In tabella ho già predisposto una formattazione condizionale, in modo che vengano evidenziate in rosso le celle che superano la soglia, cioè i punteggi dei giocatori che hanno sballato, in verde i valori uguali alla soglia e, nel caso non ci fosse alcun giocatore che realizzasse un punteggio uguale alla soglia, in azzurro verrà evidenziato o verranno evidenziati i punteggi vincenti, cioè i valori immediatamente inferiori alla soglia. Per individuare il punteggio vincente ho utilizzato la funzione aggrega con parametri 14 per individuare il valore massimo e 3 per escludere righe nascoste, valori di errore e funzioni aggrega e subtotale nidificate, e come terzo parametro ho impostato una formula. Ho chiesto a Excel di dividere il contenuto della colonna E per questa espressione logica che ora ti spiego. Ho imposto che i valori della colonna E siano minori o uguali al contenuto della cella G2, cioè la cella contenente il valore di soglia. In questo modo al denominatore si genera una matrice di vero-falso. Ti ricordo che vero corrisponde a 1 e falso corrisponde a 0. Dividendo i valori della colonna E per una matrice vero-falso, i valori della colonna E vengono copiati in corrispondenza del vero, mentre in corrispondenza del falso si generano errori di divisione per 0. In questo modo i valori che superano la soglia vengono eliminati e la funzione aggrega cerca il valore più grande fra i valori rimanenti. Fin qui funziona tutto correttamente e mediante la funzione filtro nidificata all'interno della funzione scegli call riesco a estrarre il nome o i nomi dei vincitori.
Lascio a te il compito di ricreare questa funzione, te la visualizzo nella barra della formula. L'obiettivo di questo esercizio è solo quello di mostrarti che quando il terzo argomento della funzione aggrega contiene una funzione, purtroppo la funzione aggrega non riesce più ad escludere le righe nascoste oppure anche i valori di errore. Nascondendo infatti alcune righe, CTRL 9, puoi notare in questo caso che il punteggio vincente 19 non è più presente in tabella e nemmeno il nome della vincitrice, Silvestri Deborah. Questo perché tale nome, che inizia per S, si trova nella parte nascosta della tabella. Nonostante questa piccola mancanza, però, la funzione aggrega si rivela essere davvero sorprendente e per quantità di funzioni supportate, 19 contro 11, e maggior flessibilità nel filtrare i risultati mediante le 8 opzioni del secondo parametro, costituisce un notevole miglioramento rispetto alla funzione subtotale. Per oggi è tutto. Io ti ringrazio per aver seguito il video fino alla fine, ti invito a lasciare un like se ti è piaciuto, a commentare e a condividerlo con gli amici e naturalmente a farmi domande se qualcosa non ti è chiaro. Se non l'hai già fatto, ti invito a considerare l'opportunità di iscriverti al canale in modo da rimanere sempre aggiornato sulle mie nuove pubblicazioni. Ti aspetto nel prossimo video. Ciao!